Praise the Lord, mightiest prophet of the Lord. Gloria a Dio, profeta del Signore. Amen. Now the Lord Jehovah has spoken with me today. Amen. Il Signore Yahweh ha parlato con me oggi. The Lord Jehovah, the mighty God of Israel, Il Signore Yahweh, il potente Dio di Israele. the one that is doing tremendous things in this land. Colui che sta facendo cose straordinarie in questa nazione. He has spoken with me today. Egli ha parlato con me oggi. And as we bring this year to an end, E mentre quest'anno sta per giungere alla fine, the Lord has spoken with me about the healing service that is coming up this coming weekend. il Signore mi ha parlato riguardo al servizio di guarigione in arrivo questo fine settimana. And the Lord took me into his throne room again. E il Signore mi ha portato nuovamente nella sala del trono. And then he handed me the fresh, blessed leaves from the tree of life. E mi diede delle foglie fresche e benedette dell'albero della vita. For this upcoming healing service, Per questo servizio di guarigione in arrivo. this coming weekend, or on Sunday, when there will be a joint healing service across the entire of this land. Domenica, questo fine settimana, quando ci sarà un servizio di guarigione unito in tutta questa nazione. And the Lord, he took me again to his throne room, beloved people, E il Signore mi ha portato nuovamente nella sala del trono, persone amate. tremendous time in the history of the church. Questi sono tempi straordinari nella storia della Chiesa. This is a very shocking hour in the history of the church. Questa è un'ora scioccante nella storia della Chiesa. And anything can happen at this hour. E qualsiasi cosa può accadere in questa ora. Anything can happen to the church. Anything can happen to the nations of the earth. Qualsiasi cosa può accadere alla Chiesa, qualsiasi cosa può accadere alle nazioni della terra. And the Lord, he took me to his throne room and then he gave me the fresh leaves. Il Signore mi ha portato nella sala del trono e mi diede delle foglie fresche, Very powerful blossomed leaves when he placed them on my left prophetic hand, upon that hand. delle foglie molto potenti e radianti e le mise sulla mia mano sinistra profetica. The dreadful hand of the Lord, and then the leaves blossomed tremendously in a very shocking and historic way. Sulla mano terribile del Signore, e poi le foglie fiorirono in modo straordinario, in modo storico. And that tells you that this coming weekend there is going to be an unbelievable ending of the year with a massive, massive healing service. E questo vi dice che in questo fine settimana in arrivo ci sarà un incredibile fine dell'anno della massiccia unzione di guarigione. And it's a healing service that can cut across many nations. Ed è un servizio di guarigione che può passare in molte nazioni. But this land is going to be visited in a shocking manner. Ma questa nazione verrà visitata in un modo scioccante. And after that, he brought me down here. E dopo questo, egli mi portò qui giù. Then he spoke to me about the healing of the nations. E poi egli mi parlò riguardo alla guarigione della nazione. And I see a lot of healing that is coming in this country here and many other nations that will be tuned in at that time. E vedo molte guarigioni in arrivo in questo paese e in molte altre nazioni che saranno sintonizzate in quel momento. And this is a very unbelievable time in the history of the church. E questo è un momento incredibile nella storia della Chiesa. The latter glory of the Lord is here. L'ultima gloria del Signore è qui. The promised latter wine is now here. L'ultimo vino promesso è qui. The Lord has remembered the church. Il Signore si è ricordato della Chiesa. The Lord is now elating the church. Il Signore sta innalzando la Chiesa. He's
is exalting the authority of the church in the eyes of the nation. Egli sta innalzando l'autorità della Chiesa agli occhi delle nazioni. The Lord is establishing that the church and the bride of Christ Il Signore sta stabilendo che la Chiesa è la sposa di Cristo. the church is still the royal bride in heaven. La Chiesa è ancora la sposa regale nel cielo. The Lord is saying that however fallen she was, Il Signore sta dicendo che per quanto grande sia stata la sua caduta, her hour of reprieve has come, l'ora della sua visitazione è arrivata, hour of restoration, l'ora della restaurazione, hour of repentance, rehabilitation, l'ora del ravvedimento e della riabilitazione, that she may be resuscitated back to the mainstream of the life of God, affinché sia risuscitata e torni alla via della vita di Dio. He's saying this is the prime hour for the church. Egli sta dicendo che questa è l'ora eccellente della Chiesa, In the eyes of the nations of the earth. agli occhi delle nazioni della terra. The Lord is establishing the testimony of the church. Il Signore sta stabilendo la testimonianza della Chiesa. He's establishing and reestablishing the authority of the church. Egli sta stabilendo e ristabilendo l'autorità della Chiesa. The Lord is reestablishing without any speck of a doubt Il Signore sta ristabilendo che senza alcun dubbio that this religion of the cross is the one and only worthy religion that brings people to heaven. questa religione della croce è l'unica che porta le persone in paradiso. The Lord at this hour has remembered the churches, Il Signore in quest'ora si è ricordato della Chiesa. focused on the church. Egli è focalizzato sulla Chiesa. He's doing the wonders in the church. Egli sta facendo prodigi nella Chiesa. And Kenya is sitting at the very epicenter of this revival, E il Kenya sta proprio al centro di questo risveglio. because I know that next year we're going to Portugal, Perché io so che l'anno prossimo andremo in Portogallo, Australia, French Guiana, Spain, Peru, Australia, Guyana francese, Spagna, Perù, Mexico is the limelight. anche Messico. The limelight at all the horizon with us. E nell'orizzonte Also Malaysia and Hong Kong. The calendar is about to come out. anche la Malesia e Hong Kong. However, at this hour the Lord is visiting the church in a historic manner. Tuttavia, in quest'ora il Signore sta visitando la Chiesa in un modo storico. The Lord has remembered the house of the Lord. Il Signore si è ricordato della casa del Signore. He has remembered the believer, the Christian believer. Egli si è ricordato dei credenti cristiani. And so the Lord took me to the throne room, Quindi il Signore mi ha portato nella sala del trono and He gave me the precious leaves of life. e mi diede delle foglie preziose della vita, Leaves that when one partaketh of, they give eternal life. foglie che danno vita eterna a chi ne è partecipe. Can you imagine the tremendous hour the church has stumbled into? Potete immaginarvi l'ora straordinaria nella quale si trova la Chiesa? And then I see a big, unbelievably humongous E poi ho visto una grande, incredibile, enorme power of the Lord that will fall down potenza del Signore che scenderà into this land. And for those that will tune in from abroad, in questo paese e per tutti coloro che saranno sintonizzati dall'estero. and visit them, visit their people, restore them, E li visiterà il suo popolo, li guarirà and establish the testimony of Jesus in the lives of the people, e stabilirà la testimonianza di Gesù nella vita delle persone, in the lives of the nations, nella vita delle nazioni,
And then after that, the Lord showed me a lot of people in this land E dopo questo il Signore mi ha mostrato molte persone in questo paese. I have seen a lot of people. Ho visto molte persone. I saw first a different class of people. These people the Lord is healing. Ho visto prima diverse categorie di persone che il Signore stava guarendo. The poor people, some of the street children also came to me in this conversation this night. Delle persone povere, alcuni bambini di strada sono venuti da me in questa conversazione questa notte. And I saw that they were crying. They all went down on their knees and began to receive the Lord. Ho visto che stavano piangendo, si sono inginocchiati e hanno ricevuto il Signore. And then they were asking, but where is the church? Poi stavano chiedendo dove era la chiesa. Then I showed them where the church is. E poi ho mostrato a loro dove era la chiesa. And I was telling the priesthood, I was telling some of the bishops, Io stavo dicendo al sacerdozio, ad alcuni pastori, yeah, they were a little late. The bishops were a little late, started to shout. I said, where are you bishops? ai pastori che erano un po' in ritardo, e io stavo dicendo, dove siete pastori? Look, the harvest is here. This is asking for church. Guardate, la raccolta è qui. Loro stanno chiedendo della chiesa. They're looking for direction to be baptized. Loro stanno cercando una direzione per essere battezzati. So then the bishops came running and led them to the church. E poi i vescovi sono venuti correndo e li portarono in chiesa. After that, I saw another class. They are a bit more senior people. Dopo questo ho visto un altro gruppo. Erano persone anziane And some of them are Muslims. e alcuni di loro erano musulmani. They received the Lord. They were asking, but where is the church? We want to be baptized. Hanno ricevuto il Signore e poi si sono messi a chiedere: dov'è la chiesa? Vogliamo essere battezzati. Because the Lord had healed their own people, Perché il Signore ha guarito il loro popolo. had healed their cripples, had healed their blind. Ha guarito i loro zoppi, i loro ciechi. Remember, every single family has their own personal thing going. Ricordatevi che ogni famiglia ha la sua situazione personale. It doesn't matter the religion right now. Non importa la religione ora. All that matters that those that will respond to the voice that is calling out in the wilderness, Quello che importa è che tutti coloro che risponderanno alla voce che sta chiamando dal deserto, those that will come out no matter your previous religion, coloro che verranno fuori, nonostante la vostra precedente religione. if you will receive Christ Jesus at this hour, Se voi ricevete Cristo Gesù in questa ora, redemption and salvation has come to your home. la redenzione e la salvezza entreranno nella vostra casa. So I saw them coming. Some came from other countries. Li ho visti venire, alcuni da altri paesi. I saw people coming, some from different class. Ho visto le persone venire, sono da diverse categorie. This is now the elderly people. They also came, and I saw they knelt down, all of them, and they received the Lord. Queste sono ora le persone anziane. Le ho viste venire e inginocchiarsi tutte e hanno ricevuto il Signore. And they asked, but where is the church? E poi hanno chiesto, ma dov'è la chiesa? Where is the church? Dov'è la chiesa? And again I called on the bishops. Di nuovo ho chiamato i pastori. Please, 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 run. Per favore, per favore, per favore, correte! Run and lead these people to the house of the Lord. Correte e guidate queste persone alla casa del Signore. Baptize these people. Battezzate queste persone. Teach them about Jesus. Insegnate a loro riguardo alla persona di Gesù. Teach them the story of Jesus. Insegnate a loro la storia riguardo a Gesù. Lead these people to the kingdom of heaven. Guidate queste persone al regno dei cieli. And so I saw the bishops run again and help them. E poi ho visto nuovamente i pastori correre per aiutarli. Then I saw many of them going to the church after receiving the Lord. Ho visto molti di loro andare in chiesa dopo aver ricevuto il Signore. They were going to the house of the Lord from other religions also. Stavano andando nella casa del Signore da altre religioni. And I've seen
this, I've seen another class also, a higher class. E poi ho visto un altro gruppo di uno strato sociale superiore. In this land, coming to the Lord, coming to receive the Lord. In quel paese venire al Signore, venire ad accettare il Signore. The Lord is doing all this healing on purpose. Il Signore sta facendo tutte queste guarigioni con uno scopo. He is going to sweep the land with a major historic revival. Egli visiterà il paese con un risveglio mega storico. The Lord is saying that there is going to be an avalanche, there is going to be a tsunami of revival. Il Signore sta dicendo che ci sarà una valanga, uno tsunami di risveglio. The hearts and the souls of people returning to Jesus. I cuori e le anime delle persone che ritornano a Gesù. Going to find peace. The Prince of Peace now will give them peace. Per trovare pace, ora il Principe della pace darà loro pace. Looking for peace all their lives. Hanno cercato la pace tutti i giorni della loro vita. Looking for quiet, tranquil all their lives. Hanno cercato la quiete e tranquillità tutti i giorni della loro vita. Finally, they have come to the Prince of Peace. Finalmente sono giunti al Principe della pace. The Prince of Tranquility, His peace He will give to them. Il Principe della tranquillità darà a loro pace. So I've seen a lot of people. Ho visto molte persone. So the bishops, the senior bishops in this land, please prepare for a major avalanche. Pastori e vescovi di questo paese, per cortesia, preparatevi per una valanga. You're going to be overrun. Make sure you have structures in place to receive people. Sarete invasi, assicuratevi di avere pronte le strutture per ricevere le persone, To guide people to the house of the Lord, to baptize people. per guidare le persone alla casa del Signore, per battezzare le persone, To teach them about the Holy Spirit, my friend. per insegnare a loro riguardo lo Spirito Santo, il mio amico, To teach them about the story of Jesus. per insegnare a loro riguardo alla storia di Gesù. Teach them about the salvation of Jesus. Insegnateli la salvezza di Gesù. Teach them about, behold, you are a new creation. Insegnateli riguardo al fatto che sono diventate una nuova creazione. So I've seen a tremendous visitation coming. Ho visto una grande visitazione in arrivo. There's going to be a big, big visitation. The cripples will get up and walk this coming Sunday in large numbers. Ci sarà una grandissima visitazione. I paralitici si alzeranno e cammineranno questa domenica prossima a grandi numeri. The blind will see in their largest numbers. Un gran numero di ciechi vedrà. The deaf will hear in their largest numbers again. Un grande numero di muti parlerà. And I know as of now we have not even visited. I hear the church in Kenya has not even started taking testimonies of the deaf, the blind and the deaf. Io so che al momento la Chiesa in Kenya non ha ancora iniziato a prendere le testimonianze dei ciechi e dei sordi. They're still dealing with cripples, but one single cripple is such a story. Stanno ancora raccogliendo testimonianze da paralitici, ma un solo paralitico è già una storia a sé. It's the story of Jesus. È la storia di Gesù. It's the story of removal from the pits of abandonment, È la storia dell'allontanamento dal pozzo dell'abbandono, pits of neglect, dal pozzo della trascuratezza, pits of pain and suffering, agony. dal pozzo di dolori e sofferenze e agonia. It's unbelievable what one case can look like, the gravity. È incredibile quanta sofferenza può contenere un caso soltanto. And yet there are many hundreds that have walked here. Ci sono centinaia che hanno cominciato a camminare qui. Time has never been enough, but more healings are coming to this land. Non c'è mai stato tempo per raccogliere tutto, ma ci sono molte guarigioni in arrivo in questo paese. The Lord is coming to heal people here because He has already taken me again. Il Signore sta venendo a guarire molte altre persone qui, perché Egli mi ha di nuovo portato Into His throne room
nella sua sala del trono. And he has placed on my left hand Ed egli mise nella mia mano sinistra the tremendous flourishing leaves of the tree of life. dei fogli straordinari dell'albero della vita. This is a very shocking time in the history of church, beloved people. Questo è un momento scioccante nella storia della Chiesa, persone amate. And so I have seen these things, and I've seen a lot of people rushing to church. Io ho visto queste cose. Ho visto anche molte persone correre alla Chiesa. I've seen the lower people, the middle people, and the higher people. Ho visto le persone dello strato sociale basso, medio e alto. Meaning the Lord is going to harvest the entire land now. Che vuol dire che il Signore raccoglierà l'intero paese ora. It does not matter your standing, your class. Non importa qual è il tuo strato sociale, la tua posizione sociale, la tua categoria. The poor people, I love the poor people very much because the Lord has sent me to them. Le persone povere. Io amo tanto le persone povere perché il Signore mi ha mandato da loro. You can see the cases like Onyancha, Potete vedere i casi come Onancia, the cases like we are dealing with now, also Kiplagat, i casi con i quali siamo impegnati ora, the cases of Rono, i casi come Ronno, the cases like Kibet, Dennis Kibet, i casi come Kibet, the cases like I think another young man in Nyando, i casi come un uomo giovane di Nyango, the cases like Muzoni that was in Yaururu, the stool was flowing, the urine is flowing, i casi come Musoni che era a Nyauru, problema di incontinenza urinaria, her back is totally cannot support the body, totally crippled, e la schiena che non reggeva, che era totalmente paralizzata. and now stable, walking, there is control, she can go to the restroom herself. E ora lei è stabile, sta camminando, ha controllo urinario e può andare in bagno da sola. The Lord is coming for the Warugongos. The Lord is coming to heal all people. Il Signore sta venendo per guarire tutti. This is a very powerful moment that Kenya needs to seize off like this. Questo è un momento molto potente che il Kenya ha bisogno di vedere. And the other nations too can seize this moment E altre nazioni possono vedere questo momento, because it is the same broadcast, it is going to be the same decree, it is going to be the same command, perché la trasmissione è la stessa, sarà lo stesso decreto, sarà lo stesso comando. and then the Lord whose arm is not too short to deliver you E poi il Signore, la cui mano non è troppo corta per liberarti, will do mighty works on the face of this earth. farà cose grandi sulla faccia di questa terra. Time has passed. Il tempo è scaduto, The Messiah is coming. il Messia sta tornando. We are still working on the calendar. Noi stiamo ancora preparando il calendario. Portugal, Australia, French Guiana, Spain, Peru, Mexico, Portogallo, Australia, Spagna, Guyana francese, Perù, Messico, Hong Kong, Malaysia. Hong Kong, Malesia. These are the countries worked on for the coming year. Questi sono i paesi per i quali stiamo lavorando per il prossimo anno. However, before then, there is a big visitation accessible to all people. Comunque, prima di questo c'è una grande visitazione accessibile a tutti. The Messiah is coming. Il Messia sta tornando. When this year began, All'inizio di questo anno, the Lord already showed me the entry of the church into eternity. il Signore mi mostrò l'entrata della Chiesa nell'eternità. So the question is that when the Lord spoke that January 15th, the year 2017, La questione è quindi di tener conto che il Signore mi parlò il 15 gennaio 2017. about the entry of the church into eternity. Guardo all'entrata della Chiesa nell'eternità. Remember, the life on this earth is temporary. Whether you live 100 years in the US Ricordatevi che la vita su questa terra è temporanea, anche se viveste per 100 anni negli Stati Uniti, or in whichever country has a lifespan of 100 years, oppure in qualsiasi altro paese che ha un'aspettativa di vita di 100 anni, there is eternity. Eternity is right ahead of us here.
C'è l'eternità. L'eternità è proprio davanti a noi. and we are sitting on the verge of eternity. Siamo proprio alla vigilia dell'eternità. And the sooner you start thinking of where you spend your eternity, the better for you. Prima che inizi a pensare dove passerai l'eternità, è meglio per te. And so the question then becomes, since the Lord spoke to me in January 15, 2017, Quindi la domanda diventa, siccome il Signore mi parlò il 15 gennaio 2017 about the entry of the church into eternity, riguardo all'entrata della Chiesa nell'eternità and the garment that was described, the garment of righteousness, e la veste che ho descritto, quella veste di giustizia, the garment of holiness, la veste di santità, now that the year is ending, ora che l'anno sta giungendo al termine, what major gain have you made this year towards preparing for your eternity? quali grandi conquiste hai fatto quest'anno nel prepararti per l'eternità? I think those are going to be the main substantive questions that people will have to ask themselves in the course of this week. Credo che queste saranno le domande più importanti che ognuno dovrà chiedersi questa settimana, Before the year ends. prima della fine dell'anno. If you do a stock taking, if you take a spiritual audit of your life as a person, Se fai un'analisi dettagliata dello stato della tua vita spirituale leave alone the church now, e non pensare adesso alla Chiesa leave alone being a bishop, a pastor, whosoever. e non pensare il fatto che sei un pastore o un vescovo. If you take a spiritual, personal spiritual audit, Se invece tu fai un'analisi spirituale personale, what substantive milestone, gain have you made ever since the Lord spoke to his servant about the entry of the church into eternity? allora quali obiettivi significativi hai raggiunto da quando il Signore ha parlato con il suo servo riguardo all'entrata della Chiesa nell'eternità? Or are you still stagnating and mark timing at the same place? Sei ancora fermo allo stesso punto di prima? I think these are some of the major substantive questions Credo che queste sono le domande più significative that you will have to confront che ti dovrai porre as this year comes to an end this week. quando quest'anno giungerà al termine questa settimana. However, a major visitation coming up this weekend, Tuttavia, una visitazione molto grande è in arrivo in questo weekend. please, the doctors, the volunteer doctors, we appreciate your services. Per cortesia, medici volontari, noi apprezziamo il vostro servizio. The nurses, clinical officers, we appreciate you very much. Le infermiere, i responsabili delle cliniche, vi apprezziamo molto. Go out with the ushers and get the cases, document them very well. Andate fuori con gli uscieri e raccogliete i casi, documentandoli accuratamente. Remember, it's very important to video record their condition. Ricordatevi che è molto importante registrare con video le loro condizioni. If they cannot walk, if they're totally crippled, just make sure you shoot the legs, you record the legs. Se non possono camminare perché sono paralizzati, abbiate cura di riprendere la gamba. Try to leave them alone. We see most of them cannot stand on their own. Fateli camminare da soli per farci vedere. La maggior parte non può stare in piedi da solo. And when they're about to fall, you support them, please. Don't let them go down. E quando stanno per cadere, per cortesia, aiutateli. Non lasciateli cadere. However, record because the glory of the Lord Jesus is resident. Tuttavia, registrate, perché la gloria del Signore Gesù è permanente. On that recording at gate 1. In quella registrazione alla porta 1. Because then when you look at when the Lord shall have released them from their stalls, Perché quando il Signore li libererà dalle loro condizioni, where they were bound like calves, they will be jumping around and running and walking. vedrete come cammineranno, correranno e salteranno come vitelli. Then the glory of the Lord will be beamed across the four ends of the earth. E la gloria del Signore raggiungerà le quattro estremità della terra. This is the one about whom the Lord said he would send a messenger Questo è colui di cui il Signore disse che egli manderà un messaggero to prepare the way for the glorious coming of the Messiah. per preparare la via per la venuta gloriosa del Messia. Beloved people, prepare for a major visitation. Persone amate, preparatevi per una grandissima visitazione This coming Sunday.
che è in arrivo questa domenica. And may the Lord bless you. Che il Signore vi benedica. I have seen the coming of the Messiah. Io ho visto la venuta del Messia. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Todah, todah.